Quanto vorrei che ci fosse una bella pupa al posto di Richtofan. Mi sento solo. Quei mucchi. Mordo anch'io. Morda questo sacco di budella. Sono Dempsey, il vostro peggiore inco. Pagano il mio tipo di arma. Sì! Crepa, bastardo non morto! Il Sasserick-Tofan ha ingranaggi simili nella sua testa. E io che pensavo di non potermi divertire di me. Credo proprio che voglia morire di nuovo. Andano a pezzi facilmente, eh? Non puoi ondeggiare senza quel braccio. Sacco di pus. Coraggio, facca pancia. Vedi di sbrigarti. Era ora! Dov'anni seng'è. Grazie a tutti.